Coraggio capitano, scegli per me. Sei testardo capitano Blazkowicz. Ania, che succede? Lo vedo! Caroline, di qua! William! Oh razza di stupido! Pensavi che ti avremmo lasciato qui? Oddio santo, gli esce l'intestino! Prendi sulla ferita, usa le mani! Non va bene. Portatelo sull'elicottero! Forza, su! Ci sono votato. Ho portato a termine ciò per cui sono nato. Le persone che mi vogliono bere. Non puoi immaginare quale sia la mia sofferenza. Bomba! Siamo!